La pelle fa le rughe I capelli diventano bianchi I giorni si trasformano in anni Però ciò che è importante non cambia La tua forza e la tua convinzione non hanno età Il tuo spirito è la colla di qualsiasi tela di ragno Dietro ogni linea di arrivo c'è una linea di partenza Dietro ogni successo c'è un'altra delusione Fino a quando sei viva, sentiti viva Se ti manca ciò che facevi, torna a farlo Non vivere di foto ingiallite Insisti, anche se tutti si aspettano che abbandoni Non lasciare che si arrugginisca il ferro che c'è in te Fai in modo che invece che compassione ti portino rispetto Quando a causa degli anni non potrai correre Cammina veloce Quando non potrai camminare veloce Cammina Quando non potrai camminare Usa il bastone Però non trattenerti mai Cammina